Dovrebbe essere ancora un po' più forte di quello di primo, teoricamente. Minchia. Minchia, ma non gli stambi che picchiavano così? Quando mangiare chebabelo. Vai, stambi stai! Stambi stai! Figo, il povero Chris era morto, non aveva più da fare. Minchia, stai uscì dentro. Hai già tappeto. Sì, ma si incastrata sto cavo di merda. Eh oh, adesso cosa faccio? Eh, stambi stai, stai sentito. Ancora? Non funzionerà proprio più. Sei stanco, è merda. Occhio al televisore. Un uomo con stai di problemi psicologici. Stambi stai. Uccidilo! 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 Cattella! È andato questo! Sono sporco! È schifo, stai andando in giro! Ma sì, stai andando in giro. Vai di giancio, vai di giancio Ho degli avversari del culo Boh, qual'è la mazzeria? Stanca, eh? Non ti rialzare, per favore Vai James, per favore Occhio che ogni tanto ti si incastra E di sinistra a parvi Ma io non credo che tu, niente, scatenate lo stesso